Lutto nel Milan e nel calcio italiano è morto all'età di 73 anni William Vecchi, ex portiere dei Rossoneri, ma anche di Cagliari, Como e Spal. Con il Milan ha vinto uno scudetto e una Coppa Italia, si è dedicato poi alla carriera di preparatore e dei portieri e ha lavorato insieme all'allenatore Carlo Ancelotti con Reggiana, Parma, Juventus, Milan e Real Madrid.